Musica Cari amici di Youtube ben ritornati sul mio canale Oggi nuovo video Vi volevo parlare di un prodotto che tempo fa ho già recensito In questo caso vi sto parlando di Elasto Blade By Ego Power Plus Quindi non so se vi ricordate ma è esattamente questo accessorio qua Da applicare al decispugliatore E' un disco in elastomero plastico molto flessibile Non si rompe ed è molto utile sia per lo sfalcio dell'erba Ma più che altro è indicato per la pulizia dell'erba sui pavimenti Come ad esempio gli autobloccanti Vi posso garantire che è eccezionale in quanto non si consuma O comunque anche utilizzandolo sui bordi nei muretti a secco Dopo lo andremo a provare Il consumo è veramente irrisorio Quindi è molto molto resistente Lo possiamo montare su tutti i decispugliatori sia a motore che a batteria Oggi lo vado a provare sul mio decispugliatore a batteria Ego Power Plus Quindi rimuoviamo la testina Il montaggio è molto semplice Vi faccio vedere anche come si monta E poi andiamo subito a provarlo in campo Allora come si monta in modo facile Togliamo la testina Togliamo la molla Questa non ci servirà Andiamo a svitare il dado Ok rimuoviamo La scocca Poi mettiamo elasto blade Qui Poi su Ego Power io ho questo accessorio Che serve appunto per il montaggio di questi accessori qua E rimettiamo il dado Adesso andiamo a provarlo Allora come si Grazie a tutti. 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 Mi raccomando vi invito ad iscrivervi al mio canale YouTube e anche alla pagina Facebook e Instagram Greenhouse Italia. Vi aspetto con un prossimo video. Ciao.